Mio padre non ci aveva pensato 2 volte, poi era andato in bottega e si era messo a cucire lapislazzuli. Aveva la lingua bloccata in gola dall'emozione e nemmeno riusciva a farsi capire con l'alfabeto dei muti. Quando si era presentato a Maria di Fattà con un filo di pietra azzurra, dinanzi a lei sentiva morire la solitudine. Anzi, sorrideva alla ragazza che mi avrebbe messa al mondo e immaginava una vita di canzoni al suo fianco, giorni e notti come in una festa. Dopo la morte di Elia, mio padre era tornato più volte a bussare da Maria di Fattà, e sempre con le mani che stringevano collane, orecchine, catenine d'oro. Quando si erano sposati, Maria era coperta di gioielli più della regina di Saba e spargeva riflessi dorati nella grotta oltre le mura, dove Aronne, il rabbino, recitava il cantico dei cantici. Di fronte all'Almenor salirò sulla palma, coglierò i grappoli di datteri, siano per me i tuoi seni come grappoli d'uva e il tuo respiro come profumo di miele. Finita la cerimonia, mio padre aveva trascinato la sposa sotto il mandorlo dell'eterna fioritura. C'era Fra Antonio ad aspettarli in mezzo a un leggero vento di oriente. Gioacchino Maccheleco era l'ultimo dei nati a Trebisonda e a quell'epoca non sapeva più se dirsi giudeo o cristiano. Ma non avrebbe mai dimenticato il mattino in cui davanti all'Onnipotente si chiamasse Dio o Yahweh. Poco importa. Aveva promesso per 2 volte di amare la stessa donna. Anche questo era uno dei racconti che sentivo dalla bocca di mio padre al sorgere del sole, mentre si accostava al letto per svegliarmi. E io me ne ricordai quando un pensiero volle arrampicarsi sulle mura per capire dove era la catacomba delle nozze. Purtroppo proprio su quel luogo Gonzaga aveva piazzato la catapulta, il tragitto che mia madre e mio padre avevano compiuto per giurarsi eterno amore, prima secondo la legge degli ebrei, poi quella dei cristiani, era devastato dagli zoccoli delle cavalcature. Più che il ripetersi delle aurore e dei tramonti, era il caldo ad allontanare la speranza che le 100 navi sbarcassero a Gaeta. Un pensiero fissava l'orizzonte in silenzio, pronunciava un misericordes e tornava a parlare con i suoi fantasmi. Cani, gatti, mosche, moscerini, zanzare, persino con la pula che saliva dai campi con un refolo di scirocco. Montpetit e Cribena, diceva nei momenti in cui la febbre lo lasciava in pace. Ho perduto Mon Dieu. E seguiva il cammino delle sentinelle in cima alle mura. Era troppo esperto nella guerra per non sapere che i giri di Francia sarebbero finiti a masticare polvere. Restava solo da capire quando. A che ora il primo attacco, in che data lo sfondamento delle porte e la resa. François gioca con la morte, era solito ripetere mentre vedeva i suoi soldati fiacchi di caldo e gettati a terra. Se non avessero suonato i corni nel campo aragonese per dare l'allerta e il riposo, Montpensier si sarebbe distratto a cercare tra i tetti il cortile di Aronne e il rabbino, il banco dei pegni di Elia da Bisanzio, il convento di San Francesco della Scarpa, l'oreficeria dei Maccheleco e tutti gli altri luoghi che finivano nei miei racconti. Però non chiese mai di visitarli, preferiva immaginarseli piuttosto che andarci di persona. Per fargli piacere io non mi limitavo a indicarglieli dal torrione, ma li disegnavo su una pergamena così minuziosamente che alla fine, pezzo dopo pezzo, quartiere dopo quartiere, Montpensier si trovò
fra le mani l'intera pianta di Attella, completa di strade, orti e giardini. Quella mappa lo distrasse per giorni nelle ore di caldo. Segnava con la punta del pugnale il percorso compiuto da mio padre e mia madre. Il mattino delle nozze, ravolti come pellegrini nel pezzo di stoffa bianca a righe azzurre. O si divertiva a calcolare il tempo che aveva impiegato mio padre per correre al convento della Scarpa e mangiare un pezzo di pane intinto nel vino. Conversos? Domandò un pensiero fermando il mio racconto. Amico di Frère Antoine, le risposi io. Pronunciai il nome del frate in francese e questo lo fece sorridere. Ho capito, fu la risposta di Montpensier. Frère Antoine è pari a Barba Ierarat. Aveva detto bene. Quando mi parlava di Fra Antonio, a mio padre brillavano gli occhi come se nominasse il nostro antenato. E il pane e il vino, ricominciava lui. Li hai mangiati e bevuti, ton père? Volava uno sciame di api quel pomeriggio e Fra Antonio, prima di dargli il pane, aveva bagnato la testa di mio padre con l'acqua. E per lavare l'anima, gli aveva detto. Dopo non ti sentirai mai più solo come un orfano. Già da un po' di anni Fra Antonio non riusciva più a dormire, campava di aria e di scritture ed era diventato ancora più sottile di un fuso, tanto che quando Maria di Fattà aveva partorito il piccolo Sciulim, mio fratello, Fra Antonio era stato trasportato dai confratelli su una sedia. Mio padre aveva organizzato un grande banchetto per ringraziare l'Onnipotente di avergli dato un discendente maschio ed era uscito a bussare ad ogni casa. Dava voce alle osterie, girava tra le bancarelle dei mercati. Il giorno del banchetto non si contavano le famiglie accampate nel portico di Israele e molta altra gente non prevista si addossò agli stipiti dell'oreficeria ad aspettare le ceste piene di focacce all'uva passa che il servo Giaconte offriva saltando un piede di qua, un piede di là, fra le persone distese a terra. Alla fine anche gli invitati che occupavano gli ultimi posti avevano mangiato in abbondanza, addirittura erano riusciti a farsi le provviste, perché il piccolo Sciulim non era nato per la terra. Ripeteva mio padre ricordando la profezia di Barba Ierarat, ma per il cielo.